barriera primo bersaglio nessuno tutte e due e da parto la gioco la legge un piccione bene insieme RAP, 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 RAP Attivate Oh, sono deficiente Condividere Non riesco a prendere la roba Correre via RAP EROISM Qui dentro Parmenti sul giallo Dispel sull'Uzbovic Via l'Uzbovic Dispel sull'altro Barriera a primo target Ok, mister Quanto a stivare o condividere Ho i 4-2 Oh, i 4-2 Stato lì Ok Prossimi trammenti sul giallo Via il giallo Guardate, guardate bene dove ho messo il giallo Il giallo Il giallo Il giallo Il giallo Via il giallo Via il giallo Dispel Eh, non ce l'ho Suc Suc 4-4 Questa mi scuola Questa mi scuola, eh Prossimi trammenti sul giallo Prossimi trammenti sul giallo Com'è il giallo stavolta? Ok, via su di voi Ok, via su di voi Dispel su Elwen Via Parola Prossimi trammenti sul giallo L'ho Un salto Inizio Seguora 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 Parola Seguora Io Non Seguora Buon appetito! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.